Gisella, Lora, che diano? Oh, Fulvio, come stai? Ora che ti vedo, meglio Eccoci Quando ci siete nella stanza, c'è più luce Ovvia, stamani è anche poeta Poi nella stanza, siamo fuori Ma perché non ci scappiamo niente? Si va a un portogallo Si, e ora riparti con questo portogallo Si piglia un pezzo di terra, si piantano pomodori Du patate, si mettono I polli, un ignoli Brava Eh, vedrai, lo dici a tutte Eh, ma per te, c'ho sempre avuto un debole, eh, lo sai? Eh, dai, on questa storia E ci dovevi pensare prima, senti Eh, lo so, solo che quando eramo giovani Sapevo si adatti Ma non sapevo si adatti Ora so cosa ditti Non saprei si adatti